Buongiorno, adesso andiamo a rubare la macchina a mio padre e poi vi porto con me nel mio posto felice. Eccoci, registro un attimo in macchina perché fuori c'è una musica altissima. Non sono mai riuscita a spiegare bene questo mio immenso amore per il rugby e col tempo ho notato che solo chi prova la stessa cosa riesce veramente a capirmi. Ma proverò a fare del mio meglio e proverò anche a tagliare e essere il meno prolissa possibile perché mi conosco e ogni volta che parlo di questo argomento si fa fatica a fermarmi. Tutto è iniziato nel 2012, seguivo già da un po' in TV i vari campionati sia europei che dell'emisfero sud, perché allora Sky passava ancora le partite, quando Silvia, la mamma di un mio amico, nonché super amica della mia di mamma, grazie alla quale fra l'altro avevo iniziato a guardare le partite in TV, invitò me e la mia famiglia a vederne una dal vivo qui a Treviso. Avevo quasi 22 anni e stavo attraversando una delle fasi più brutte, più arrabbiate e più pesanti della mia anoressia, ma decisi di venire lo stesso, visto quanto velocemente stesse crescendo questa mia nuova passione. Quel giorno giocavamo contro l'Edimburgo e mi ricorderò per sempre la mia gioia immensa appena entrata. La prima cosa che vidi non furono gli spalti o i tifosi, ma fu uno dei miei nuovi idoli di allora, Greg Laidlaw, che stava salutando e stava parlando con i tifosi scozzesi che erano venuti in trasferta. Non so perché mi emozionai così tanto, dopotutto è una persona normalissima. Oddio, forse mi emozionai proprio per quello. Sono arrivati i tifosi del Leinster. Per me Laidlaw rimarrà per sempre il mio primo giocatore e che sono troppi quelli da ammirare in questo sport, da giocatori coraggiosi come Ian McKinley, che fra l'altro abbiamo l'onore di avere qua al Treviso, ad arbitri con un gran cuore come Nigel Owens. Ma dove eravamo? Ah sì, fischio d'inizio, la partita comincia e la mia vita cambia, per sempre. In un periodo in cui mi sentivo così a disagio, così inadatta, così estranea al mondo che mi circondava, per la prima volta qui mi sentivo davvero parte di qualcosa. Ho iniziato a venire sempre più spesso quando riuscivo e 8 anni dopo, ogni volta che metto piede dentro questo stadio, sento la stessa sensazione familiare che provai allora. E nonostante la mia ragnitudine, considerando che non mi concedo mai neanche un regalino, mi sono persino fatta l'abbonamento. Fate vobis. Il rugby per me ha questo potere lenitivo, pure curativo, considerando che proprio grazie al rugby mi rimisi in sesto. Infatti fu una delle spinte più forti per aiutarmi ad uscire da quel periodaccio, per prepararmi psicologicamente e fisicamente a quello che sarebbe stato il periodo più bello della mia vita. A 23 anni andai in Nuova Zelanda per vivere appieno quello che avevo scoperto essere la mia via di fuga, quello che mi faceva stare bene, riuscendo fra l'altro ad unire la mia grande passione per il rugby con l'altra grande passione della mia vita, la fotografia sportiva. Fra le 88 partite che mi sono viste in 2 anni, sì, 88, sono riuscita a fotografare alcune fra le più grandi leggende di questo sport, da Richie McCaw a Dan Carter, a John Alomu che faceva da ospite ai mondiali Under 20 nel 2014, a lui, il mio preferito, Piriwipu. Mi ricordo che quando riuscii a fermarlo e a scambiarci 2 chiacchiere mi misi a piangere come una bambina e giuro che non ero piagnona come adesso. E poi tanti altri. Non si può dire che io sia mai stata una persona priva di interessi, anzi sono curiosa come una scimmia, figuriamoci, e mi sono appassionata nella vita a tante cose come la musica, il cinema, l'arte in generale. Ma scoprendo il rugby mi sono resa conto che non avevo mai approfondito così bene niente. E questo perché nient'altro mi aveva mai fatto stare così bene. Sì, perché quando vengo qui io non sto tranquilla, io non sto rilassata. Quando vengo al Monigo io sono felice. Non sento mai quella sensazione orribile di pesantezza al petto che l'ansia ti dà costantemente. Né penso al fatto che magari l'avevo prima di venire qui o che l'avrò quando tornerò a casa. Io so che circa ogni 2 settimane vengo qui e starò bene, senza pensare al fatto che io comunque fuori abbia un problema. Ed è una certezza. E credetemi che è una cosa difficilissima per chi soffre di depressione poter dire di aver trovato un posto in cui sta
bene al 100%. Posso essere la persona più nervosa e agitata del mondo, persino nel tragitto che mi porta qui, pensando magari alle 200 cose che potrebbero andare male. Ma metto piede dentro lo stadio e so che tutto andrà bene. E sapete cos'altro? Sono felice quando il Treviso vince, ovviamente, ci mancherebbe. Anzi, probabilmente sentirete le mie urla da Ferrara. Ma qui ho imparato ad accettare anche le sconfitte. Uno, perché purtroppo arrivano un po' più spesso di quello che vorrei. Due, perché quando vengo qua, io vengo qua con persone che mi amano e che io amo tantissimo. E che so che capiscono esattamente quello che sto provando, anche se magari alcuni di loro non condividono appieno questo mio interesse. E lo capiscono perché solo qua sorrido tutto il tempo. Quindi, grazie Silvia che mi hai fatto conoscere questo sport meraviglioso e un po' meno grazie perché mi hai fatto spendere davvero tanti soldi. Grazie mamma e papà che mi supportate e mi supportate in questo mio percorso e che vi fate i chilometri pur di vedermi felice. E so che non te lo aspetti, ma grazie Davide. So che capirai quello di cui sto parlando meglio di chiunque altro. E per ultimo vorrei ringraziare tutta la grande famiglia della Benetton. Non sa mai che qualcuno di voi possa vedere per sbaglio questo video. Non mi conoscete, ma sappiate che fate molto di più di quello che pensate. E sono sicura che non sia così solo per me. Quindi grazie e ora... Forza Leoni! Abbiamo perso, ma vabbè. Volevo chiudere il video dicendo che in questi anni ho letto un sacco di storie di gente che raccontava di come il rugby, o meglio di come giocare a rugby, gli avesse salvato la vita. E ripensando come stavo quando avevo 22 anni, posso affermare che la vita la può salvare anche a chi li va a vedere dagli spalti i giocatori. Io vado là e non penso neanche che sto male. È questo per me il rugby. Una giornata normalissima con la famiglia o con gli amici, o ancora meglio con entrambi. Felicità. Perché le piccole cose a volte possono essere davvero enormi. Alla prossima!